Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Anno nuovo, rincari che trovi, dalle bollette del gas agli alimentari, in arrivo una raffica di aumenti. Domani intanto partono i saldi. Nuovo stop al completamento della Siracusa Gela, opera attesa da 40 anni. Sindacati e imprenditori in allarme per la notizia del mancato finanziamento del lotto Modica Scicli. La metropolitana di Catania viaggia verso nuovi traguardi, prevista a marzo la consegna delle stazioni Fontana e Montepo. Nel 2026 sarà realizzato il collegamento con l'aeroporto. Salve 18 scuole siciliane, ridotto il piano dei tagli agli istituti scolastici. A Catania annullato l'accorpamento del Ferrarini con il Nautico. Palermo ultima in classifica per vivibilità, ma per i turisti è una città bellissima. Ancora invase dalla spazzatura le strade, il sindaco La Galla minaccia la privatizzazione del servizio. Bimbo di 8 anni si lava i denti e prende un'infezione. Le analisi sull'acqua che arriva a casa hanno rivelato un livello di batteri superiore a quello consentito per legge. A solo 10 anni lo zampognaro più giovane oggi ha suonato per i piccoli pazienti del Policlinico di Catania. Per loro anche Calze e i doni della Befana. Calcio Catania-Crotone senza tifosi. Il settore ospite dello Scida è inagibile. Sul mercato, dopo gli ingaggi di Welbeck e Cicirelli, la dirigenza rossa-azzurra lavora ad altri acquisti. Dunque il nuovo anno porta una raffica di rincari, dal gas ai prodotti alimentari. Tutto costerà di più, i consumatori sono stanchi ma anche rassegnati e c'è intanto chi aspetta i saldi che partiranno proprio domani. Francesco Aloi. Tutto costa di più? Ovviamente. Penso proprio di sì. La vita costa molto di più, su questo non c'è dubbio. Anno nuovo, nuovi rincari. Se da un lato il costo del gas diminuisce, dall'altro aumenta. Nel 2022, con il prezzo schizzato da 1 a 3 euro al metro cubo, il governo aveva ridotto l'IVA al 5%. Adesso per Palazzo Chigi la fase di emergenza è finita. Così si torna all'aliquota ordinaria che va dal 10 al 22%. Tradotto significa aumenti. Una bella batosta, sì. Non lo so, siamo proprio nei guai. Con una pensione non ce la facciamo, purtroppo. Dobbiamo evitare alcune cose per pagare le tasse. Il Capodanno quindi ha traghettato il caro prezzi. Il trimestre anti-inflazione è finito, così nei supermercati tutto costa di più. Si cerca di comprare quello che serve. Purtroppo è questa, non ci possiamo fare niente. Costerà di più anche viaggiare in auto con il pedaggio che lievita, ma a salire sono anche le tariffe dei gestori telefonici e l'RC auto. Secondo il Codacons nel 2024 ci vorranno quasi 1.000 euro in più a famiglia rispetto all'anno appena passato. Adesso comunque c'è chi aspetta i saldi. Perché a prezzo pieno non si riesce più a comprare. Tra i tanti rincari c'è poco da fare se non mettere mano al portafoglio. Sindacati e mondo delle imprese ragusane in allarme per la notizia del mancato finanziamento del lotto autostradale Modica Scicli, un'opera attesa da 40 anni. Laura Curella. Il 2024 si apre con una pessima notizia per la provincia di Ragusa, il mancato finanziamento per 350 milioni di euro del lotto autostradale della Siracusa Gela che collegherebbe Modica a Scicli. A denunciare l'ennesimo stop di un'opera attesa da 40 anni è stata la CGIL. È chiaro che le ricadute sono pesanti sia sotto il profilo occupazionale, perché è una grande opera che darebbe, così come abbiamo visto per la costruzione dei lotti precedenti, un ottimo sfogo occupazionale, ma poi un'infrastruttura strategica per il territorio ibleo. Per questo saremo sul pezzo, come sempre, a condurre la nostra battaglia affinché questo finanziamento si possa recuperare, ma soprattutto occorre accelerare i tempi. La CNA parla di un colpo basso per la provincia di Ragusa penalizzata dal gap infrastrutturale. Non possiamo tollerare fasi di incertezza che possono creare fibrillazione nel tessuto economico rispetto a investimenti importanti
che la piccola e media impresa del territorio è riuscito a fare senza aiuti da parte di nessuno, ma con uno sforzo economico figlio della laboriosità di questa terra. Ci aspettiamo da parte della Deputazione nazionale e regionale tutta una presa di posizione forte, uno scatto d'orgoglio a difesa di questo territorio, altrimenti noi saremo pronti a scendere in campo come CNA con tutte le nostre imprese a sostegno e difesa del nostro territorio. Tolgono i fondi al territorio ibleo per fare il ponte, accusa invece la parlamentare regionale del Movimento 5 Stelle Stefania Campo. Per un impasse in una infrastruttura ce n'è un'altra, la metropolitana di Catania, che va avanti tutta. È prevista a marzo infatti la consegna delle stazioni Fontana e Montepo. Il 2026 sarà invece l'anno del collegamento con l'aeroporto. Tonino De Mano. Tra il 2022 ed il 2023 si è seminato tanto. Ora per la metropolitana di Catania si avvicina il momento del raccolto. Tra 2 mesi la consegna delle stazioni di Fontana e Montepo, la ripresa degli scavi sotto via Castromarino e dulcis in fondo l'inizio dei lavori per l'opera forse più attesa, il collegamento tra Catania Stesicoro ed aeroporto. Una data che ci svela il direttore generale di FCE, Salvo Fiore. E quindi riteniamo che entro il 2026 dobbiamo completare i lavori. Ovviamente queste sono a cronoprogramma, speriamo di non trovare delle condizioni imprevedibili che rallentano le opere, che purtroppo caratterizzano spesso gli appalti pubblici. Dopo il boom per il concertone di Capodanno, 7.000 persone hanno utilizzato la metro per raggiungere Piazza Duomo e di 5 milioni di utenti per il 2023 si accelera con la consegna di altre 2 fermate, Fontana e Montepo, come detto, propedeutiche per collegare su rotaia Mister Bianco e Paternò. Entrambi i progetti sono stati appaltati, siamo in fase di definizione del progetto esecutivo e riteniamo sostenibile ipotizzare che entro il primo trimestre del 2024 avvieremo i cantieri. Metropolitana sempre più gettonata tra i giovani. La cosa più bella da questo punto di vista è che ci fa sempre orgoglio che sono i giovani catanesi che hanno scoperto la metropolitana. La metropolitana è piena di giovani studenti che utilizzano la metro per andare all'università, per spostarsi in centro, hanno capito che è un'alternativa valida al mezzo privato, ha le stesse frequenze nell'ora di punta della metropolitana e quindi riusciamo a dare un servizio che consente a servire con le stesse frequenze, quasi quelle della metro, anche una parte importante del territorio e poli strategici come l'università, il policlinico e il parcheggio scambiatore. Elemento imprescindibile è la piena integrazione tra FCE, AMTS e Trenitalia ed il binario intrapreso con il comune di Catania, a differenza del passato, sembra quello giusto in nome di un'efficiente mobilità sostenibile. È stato approvato il piano di dimensionamento della rete scolastica in Sicilia, sono stati ridotti i tagli e si salva anche l'Istituto Ferrarin di Catania. Simona Mazzone. È definitivo. Con la firma al decreto dell'assessore regionale all'istruzione Mimmo Turano è stato approvato il piano di dimensionamento e razionalizzazione della rete scolastica della Sicilia per l'anno 2024-2025, che prevede una riduzione di 75 istituzioni scolastiche in tutta l'isola, puntando sulla verticalizzazione delle direzioni didattiche e delle scuole secondarie di primo grado in istituti comprensivi. Dunque i tagli riguarderanno nell'isola 75 istituti e non 93, come previsto inizialmente. Il piano tiene conto di determinate condizioni come il numero degli alunni, la disponibilità di locali idonei e l'organico del personale dirigenziale. Grazie al decreto milleproroghe alcuni istituti per il momento manterranno la propria autonomia. Poi dal 2025 il decreto ne coinvolgerà altri 23. La provincia di Palermo perderà quest'anno 17 istituti, Trapani 8, Ragusa 6, Caltanissetta 5, Agrigento 7, Catania 14, Enna 3, Siracusa 8 e Messina 7. Per la UIL Scuola resta negativo il parere su un provvedimento fortemente voluto dal Ministero solo per risparmiare. È solo una soluzione tampone che sposterà il dimensionamento al prossimo anno, scrive il sindacato su una nota. Nessuno stravolgimento nella vita concreta degli studenti, delle loro famiglie e del personale scolastico, spiega invece l'assessore Turano che precisa non chiuderà al complesso scolastico. Tra gli istituti che per il momento non subiranno razionalizzazioni anche il tecnico aeronautico Ferrarin di Catania, che avrebbe dovuto essere accorpato al Politecnico del Mare Duca degli Abruzzi, una vicenda di cui ci siamo occupati a causa delle numerose proteste degli alunni che sin da subito hanno sbandierato la propria autonomia per salvaguardare la loro identità. Palermo ultima in classifica per vivibilità, nonostante cultura ed arte le classifiche inchiodano agli ultimi posti il capoluogo, ma per i turisti resta una città meravigliosa. Marco Gullà.
Palermo sarà anche una bellissima città, ma le classifiche continuano ad essere impietose nei confronti del capoluogo siciliano. Dopo l'annuale classifica del Sole 24 Ore sulla qualità della vita, che ancora una volta ha messo Palermo e quasi tutta la Sicilia in fondo alla graduatoria, adesso arriva il rapporto sulla qualità della vita nelle città europee 2023, realizzato dalla Commissione europea, che piazza Palermo all'ultimo posto sulla base delle risposte dei cittadini. Abbiamo fatto un giro nel cuore della città e abbiamo anche chiesto a diversi turisti se veramente hanno questa percezione di invivibilità. L'ho trovata molto sporca, quello sicuramente. Vivibile. Subito un po' di paura quando sono arrivata, perché è come un po' Napoli, poi però ti ambienti, capisci, poi noi siamo in centro storico a dormire, perciò abbiamo tutto vicino, riusciamo a vedere tutto bene. Bisognerebbe vedere tutte le altre, però la città è molto bella, è un po' sporca. Appunto sporca, probabilmente ad incidere su questo ultimo gradino per Palermo c'è la questione rifiuti, un'emergenza atavica. Lo hanno percepito anche i turisti che la città la vivono solo per qualche giorno. Continua il botte e risposta intanto tra la RAP e il sindaco La Galla, che sull'emergenza infinita della spazzatura ha detto soluzioni definitive entro l'estate o cambio tutto. Un vero e proprio out-out per la RAP. Nel frattempo i cittadini non possono che sperare e magari pregare che questa emergenza possa finire il prima possibile. Un bimbo si lava i denti a Trapani e viene colpito da un'infezione osservata speciale, l'acqua comunale che arriva nelle case e che avrebbe livelli di batteri superiori a quelli consentiti per legge. Laura Spanò. Più che un mistero, quello dell'acqua inquinata a Trapani è un problema serio da risolvere subito, visto che a quanto sembra ne ha fatto le spese un bambino di 8 anni al quale è stata diagnosticata un'infezione da strafilococco dopo aver lavato i denti con l'acqua corrente che arrivava a casa. La famiglia del bambino abita in una delle 6 strade e una piazza interessate da un inquinamento di cui si sconosce la provenienza. Sono stati eseguiti numerosi controlli, ma ad oggi il problema persiste e la gente esasperata sta già pensando a come rivalersi dei disagi patiti. In particolare i genitori del bambino al quale è stata diagnosticata l'infezione, preoccupati, hanno fatto analizzare l'acqua che arrivava a casa dalla condotta comunale ed è stato accertato che il livello di Escherichia coli era superiore a quello massimo consentito per legge. Il risultato è stato poi riferito ai tecnici del comune. Praticamente l'Escherichia coli è uno dei 3 indicatori fecali utilizzati per verificare la potabilità o meno dell'acqua. Gli altri 2 sono i coliformi e gli enterococchi. Quando uno di questi indicatori è superiore al minimo consentito dalla legge, scatta la segnalazione al comune. A quel punto il sindaco emana l'ordinanza per vietare l'utilizzo dell'acqua per usi alimentari. Di ordinanza di non utilizzare l'acqua per uso alimentare ad oggi ne sono state emanate 2 dal comune di Trapani e riguardavano per l'appunto la zona della città nuova. Il problema dell'inquinamento comunque era venuto fuori a fine settembre inizio ottobre in via 20 settembre e in qualche altra strada limitrofa, tanto che l'associazione Codici, che si occupa dei diritti del cittadino, aveva segnalato il caso all'ASP e con diffida al comune. A sua volta anche l'ASP aveva diffidato il comune di Trapani a intervenire subito. Avrebbe commesso 3 rapine violente nel giro di poche ore in 2 paesi del Catanese. L'accusa contestata ad un albanese di 29 anni, Elis Kanani, arrestato dai carabinieri di Zafferanet. Ad incastrarlo l'auto utilizzata per fuggire, un Alfa Romeo ripresa dai sistemi di videosorveglianza. Secondo l'accusa avrebbe assalito armato di un'ascia una rivendita di tabacchi, poi un bar e l'indomani una salumeria. Eseguita ad Agrigento l'autopsia disposta dalla Procura sul corpo dell'anziana trovata senza vita nella sua abitazione nel centro storico della città. Sono intanto trapelate nuove indiscrezioni sulla morte della donna, ancora non ben chiarite. Il suo appartamento non sarebbe stato messo a soqquadro, però mancherebbero degli oggetti. Ecco perché si fa l'ipotesi di un delitto maturato nel corso di una rapina. La donna ha una ferita alla testa, l'autopsia dovrebbe chiarire se sia stata colpita con un oggetto contundente o se sia caduta in maniera accidentale. Rivolte e violenze nelle carceri siciliane, sempre più sovraffollate, l'età della popolazione carceraria continua ad abbassarsi, l'allarme dei sindacati. Davide Sardo.
Sono catanesi e siracusani i detenuti protagonisti dell'animata manifestazione di protesta insorta nel carcere pasquale di Lorenzo di Agrigento. Armati di bastoni e acqua bollente, una cinquantina di reclusi hanno minacciato chiunque tentasse di avvicinarsi. Per 9 di loro è scattato un nuovo arresto per vario titolo, resistenza e violenza a pubblico ufficiale, danneggiamento aggravato ed anche sequestro di persona, contestato ad alcuni carcerati che avrebbero trattenuto in ostaggio un agente della penitenziaria. Tutti sono stati posti in isolamento in attesa del processo per direttissima e di un successivo trasferimento in un altro carcere. La rivolta, secondo i carcerati, sarebbe stata provocata dal malfunzionamento dei riscaldamenti e rimostranze su cibo, ora d'aria e trasferimento in altre strutture penitenziarie. I disordini nel penitenziario di Agrigento si aggiungono a quelli avvenuti recentemente a Trapani, Augusta, Noto, San Cataldo e al minorile di Palermo, dove a Capodanno la rivolta è scoppiata a causa del poco spumante per brindare al nuovo anno. I continui episodi di violenza nelle carceri siciliane sono prontamente denunciati dai sindacati della Polizia Penitenziaria, che si rivolgono al governo Meloni e ai vertici del Dipartimento Amministrazione Penitenziaria per dotare gli agenti di tutti gli strumenti utili a garantire l'incolumità del personale. La popolazione carceraria è in progressivo aumento. A livello nazionale si sono superate le 60.000 presenze. In Sicilia i detenuti sono quasi 7.000, con l'età della popolazione carceraria che continua ad abbassarsi inesorabilmente. Minacciate e spintonate da una baby gang mentre passeggiano nel centro storico di Marsala. 2 sorelle di 15 e 16 anni sarebbero state avvicinate da 2 coetanee di 13 e 14 anni che erano insieme ad un ragazzo. Quest'ultimo ha cominciato a insultarle e spintonarle, una delle 2 sorelle. Le 2 ragazze si sono quindi rifugiate dentro un negozio, ma anche lì sono state raggiunte e minacciate. Alla base dell'aggressione ci sarebbero motivi di gelosia. Ci fermiamo adesso, c'è una pausa per la pubblicità. Torniamo subito dopo. Il suono delle zampogne, le calze della Befana e tanti regali per i piccoli pazienti del Policlinico di Catania. Oggi in corsia è arrivato uno dei più giovani zampognari di Sicilia. La gioia della musica della zampogna oggi ha allietato le corsie del reparto di oncoematologia pediatrica del Policlinico di Catania. I piccoli pazienti hanno ricevuto in dono le calze della Befana confezionate dai volontari dell'associazione Hibiscus, che sostiene con impegno quotidiano i piccoli affetti da malattie oncoematologiche e i loro familiari, supportando sia le famiglie che risiedono vicino all'ospedale sia quelle che necessitano di una struttura di appoggio che li possa agevolare. Questi bambini hanno bisogno un po' di allegria, che non sono nelle situazioni non facili, quindi è sempre meglio portare un po' di allegria fra di loro. Attilio Vagliasindi ha 10 anni ed è uno dei più giovani zampognari di Sicilia. A me piace di più riconoscere l'importanza di uno zampognaro da quanto amore ci mette. Imparare canzoni sono stato autodidatta. Come costruzione me lo sono fatta così dal maestro Salvatore Tommasello. Cosa ti piace della zampogna? Il suono, ma anche anche come è fatta, le sue proprietà. Mi piacciono molto. Un bel messaggio, quello portato da questo ragazzino, che invita anche i più giovani a trovare la forza, il coraggio e la passione per sostenere chi è meno fortunato. Il concerto di Capodanno del Teatro Massimo Bellini di Catania ha regalato quest'anno al pubblico una prima assoluta commissionata dal Bellini al compositore catanese Matteo Musumeci, un successo e un tributo alla gioia molto apprezzato, come ci racconta appunto il maestro Musumeci. Propria apertura gioiosa, quella che il compositore catanese Matteo Musumeci ha portato sul palco del Teatro Massimo Bellini di Catania come prima assoluta realizzata appositamente per la serata del tradizionale concerto di Capodanno. Aprire insomma con un proprio brano, con una propria composizione, il concerto di Capodanno nella propria città, nel proprio teatro, credo che sia la cosa più bella, il massimo, appunto, il massimo che si possa avere. In me e hanno creduto insomma di inserire anche un brano contemporaneo in un concerto che è canonicamente classico. Una scommessa riuscita, apprezzata molto anche dal pubblico.
mia idea è stata quella appunto di comporre questo brano senza grandi pretese, ma deve essere una musica, diciamo, divertente, semplice, che potesse arrivare subito, insomma, dritta al cuore per portare un po' di gioia e allegria, ecco. Infatti si chiama Joyful Overture. Compositore, pianista e regista d'opera, Matteo Musumeci è cresciuto sui palcoscenici di mezza Italia grazie al lavoro del papà, il mitico Tuccio Musumeci. A 16 anni scrive le prime musiche di scena per il Teatro Stabile di Catania, per dedicarsi successivamente alla composizione sinfonica e diventare quindi figura di spicco del panorama compositivo internazionale. E in giro per il mondo Matteo porta anche il suo amore per Sant'Agata. Nel 2005 mi trovavo ad Ostrava e purtroppo non potevo scendere a Catania per Sant'Agata, perciò l'ho vista tramite voi, tramite la vostra diretta streaming, e mi ricordo che piazzai il computer nel salone del teatro e invitai tutti gli artisti del teatro di Ostrava e tutti rimasero scioccati dalla festa di Sant'Agata. E la cosa bella è che l'anno dopo il direttore artistico, che ora siamo grandi amici, venne insieme a sua moglie a vedere la festa di Sant'Agata dal vivo. L'anno è incominciato alla grande, come proseguirà? Presto farò le musiche per uno spettacolo teatrale che debutterà al Teatro Brancati di Catania a febbraio, e poi il 4 aprile debutto con una nuova opera, L'Arlecchino, al Teatro Verdi di Trieste. C'è una pausa e poi torniamo con il calciomercato. Come già era nell'aria, i tifosi del Catania non saranno presenti a Crotone per assistere alla sfida dello Scida. La notizia è diventata ufficiale in mattinata, intanto si lavora sempre sul mercato. Crotone e Catania senza i tifosi rossazzurri, notizia nell'area da tempo e ufficializzata dal sito della squadra calabrese in mattinata. A seguito delle disposizioni delle autorità competenti si legge non sarà possibile l'acquisto dei tagliandi per i residenti nella regione Sicilia e il settore ospiti rimarrà chiuso. La situazione è diversa rispetto a quella delle partite giocate dai calabresi in casa prima di Natale. Stesso problema, la chiusura del settore ospiti a causa dei jersey e le transenne per il vialetto d'accesso alla zona riservata ai supporter della squadra avversaria. Stessa soluzione, divieto di vendita. La differenza è che in questo caso non c'è problema di ordine pubblico, visti i rapporti buoni fra le tifoserie. E ora il mercato. In casa Catania definiti gli arrivi del centrocampista e cavallo di ritorno Welbeck e dell'attaccante esterno Cicerelli. Si lavora sulle cessioni, con tanti nomi che potrebbero lasciare la squadra rossazzurra. Ma c'è uno spartiacque importante, quello dell'andata della semifinale di Coppa Italia con il Rimini. Servono giocatori già pronti e non bisogna rinunciare a chi può dare una mano. E allora fra i nomi che interessano per la difesa c'è Scaglia del Como, ma anche Mantovani e Celli della Ternana. A centrocampo piace l'altro ex Rosaia. In attacco si punta a Costantino del Monterosi. Per quanto riguarda il Palermo, il nome per la difesa è sempre quello di Dickman. Quando Brescia e Spal avranno definito la situazione relativa al giocatore, i rosa potranno affondare il colpo. A centrocampo si cerca un under molto difficile. Portare in rosa l'attaccante del Frosinone è caso. Ci spostiamo a Messina, messaggio social per accogliere Marco Rosafio, attaccante che torna a vestire il giallorosso. In difesa a sinistra si punta sulla Vardera del Cosenza e si lavora per il centrale Marrong del Palermo. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.